Tre regioni per tre ragioni. Sono tre le R che uniscono da oggi, dal punto di vista delle previsioni meteo, Liguria, Piemonte e Valle d'Aosta. E sono tre gli obiettivi che la nuova app e interfaccia web vuole perseguire: osservare, prevedere, allertare. La nuova app per cellulari Meteo 3R, nata dalla collaborazione tra le tre regioni del nord-ovest, mette a disposizione del cittadino diversi dati. I dati in tempo reale, basati sulla ampia rete di stazioni meteo, fornire previsioni elaborate e validate da esperti e non da algoritmi automatici, e pubblicare allerte ufficiali per rischi naturali conseguenti alle condizioni meteo. Informazione diretta nelle tasche dei semplici cittadini nelle situazioni di emergenza, ma che potrà essere utilizzata anche nella vita di tutti i giorni, come in ambito agricolo o sportivo. In un'unica applicazione sono accessibili poi le previsioni valide per le 48 ore, le rilevazioni delle centraline con tanto di grafici relativi a precipitazione, livello dei fiumi, temperatura e umidità, e ancora il radar per la situazione in evoluzione. La presentazione della nuova app si è svolta in videoconferenza alla presenza dei rappresentanti delle tre regioni. Per la regione Liguria è intervenuto l'assessore Giacomo Giampedrone, un lavoro di squadra che vedrà ulteriori implementazioni nei prossimi mesi. Il sistema di protezione civile più è vicino alla gente, credo più riesce a dare risultati. Quindi il ringraziamento va a tutti i tecnici che hanno contribuito a questo sistema. Quando la politica riesce a mettere a disposizione dalla parte tecnica, come dire, le risorse, le capacità istituzionali e soprattutto andare d'accordo e a cercare di trovare delle sintesi anche oltre i territori delle regioni che amministriamo, io credo che abbia semplicemente fatto certamente il suo dovere, ma ha fatto un buon lavoro al servizio del cittadino.